che bel costume Halloween è molto divertente i bambini vanno in giro vestiti in maschera a caccia di caramelle Groovy a te non serve un costume tu non sarebbe più facile se ti tras Groovy hai un costume bellissimo pronti a divertirsi la notte di Halloween? siamo proprio curiosi di sapere come si saranno vestiti gli altri bambini ehi ma dove sono tutti? che cosa è successo? nessuna impronta? niente? com'è possibile? Groovy serve una visuale migliore per sapere dove potrebbero essere gli altri bambini ricordate l'uccello del parco? Groovy di sicuro gli stava per fare la popò addosso fibi prendilo o Groovy Stai bene? Ehi, bambini, vedrete come lo faremo guarire subito Ehi, Groovy, vuoi un po' di broccoli? Funziona sempre, bambini Le verdure guariscono qualsiasi cosa Groovy, perché non ti trasformi in un uccello molto più grande? Così Phoebe salirà su di te e ti aiuterà a scoprire cosa succede Voliamo, Groovy! Eccoli lì Che strano Cosa staranno guardando? Oh no! Ma quella è una strega Sono vittime di un incantesimo Bambini, se Groovy si trasforma in una strega Potrà rompere l'incantesimo e trasformare lei in un maiale Che ve ne pare? Dobbiamo spaventarla in modo che non torni più Ma come? Vediamo, Joker, Frankenstein, Michael Jackson Un topo Aspettate un topo Ecco, le streghe hanno paura dei topolini Trasformati nel topo più grande che puoi Più grande, Groovy Più grande! Groovy, Phoebe Non si gioca a pallone in un posto così State attenti o romperete qualcosa Perché non lasciate perdere la palla e vi godete il museo? A voi piacciono i dinosauri Pops, non sembri normale Ti senti bene? Bambini, voi avete capito che cos'ha? Bambini, voi avete capito che cos'è? Posa è capito che cos'è? Un camion Un overboard Una giostra I droccoli Un uveto con sorpresa Un estintore Bella mossa Ma adesso è ancora più arrabbiata Prova ad accecarla con il flash Bambini, secondo voi in cosa dovrebbe trasformarsi Groovy per spaventare la mummia? No, Groovy! In un dinosauro! Che cosa abbiamo imparato, bambini? Niente palloni nei musei Per bacco, sembra che il tifo di questa casa sia diviso fra Real Madrid e Barcellona Ah, almeno l'amore li unisce Bambini, dove sono Groovy e Phoebe? Povera Phoebe, deve essere una decisione difficile Bambini, voi cosa pensate che dovrebbe fare? Che idea fantastica Oh no, queste forbici non sembrano tagliare bene Groovy, perché non l'aiuti? Oh bambini, che emozione! Yeah! Hooray! Yeah! Yeah! Ah! Ah! No, Groovy, attento Pensano che tu sia lui Scappa È Natale È incredibile com'è volato l'anno Non vi sembra? Siete stati buoni? E voi, bambini? Che succede, Phoebe? Hai paura dei fulmini? Oh, è vero Babbo Natale riuscirà a portare i regali con questo tempo? Bello, Phoebe Ma, Phoebe, credo che tu abbia bisogno di aiuto Ora sì che è Natale Bambini, avete un albero così in casa? Oh, guardate Una stella da mettere in cima all'albero Ora sì che è più bello Oh no! È Babbo Natale Cos'è successo? Dategli una coperta e qualcosa di caldo Sono congelati È la stella magica della tua slitta? Gli serve per poter portare i regali a tutti i bambini Molto bene, Groovy Stai prendendo la mano con le trasformazioni Ops ha ragione Non può uscire in queste condizioni È ammalato e deve riposare No, Phoebe È troppo pericoloso per voi bambini Non potete portare voi i regali C'è un tempo terribile fuori Caspita, Pops È un portale? Dove porta? Porta nelle case di tutti i bambini del mondo Buon Natale, bambini Oh, che bel tramonto Oh, Groovy Sembra che Phoebe voglia andare a Luna Park Sai cos'è? Dai, vai a vedere Sono sicuro che ti piacerà Dai, Phoebe Ce la puoi fare Oh, no Phoebe ha preso solo quattro paperelli Ma ne servivano cinque Dai, Phoebe Sei stata bravissima Dite? Non credo che riuscirete a ingannarlo Attento, Groovy Sei troppo piccolo per questa attrazione Ti può girare la testa Povero Groovy Te l'avevo detto Ehi, Phoebe Dov'è la giostra? No, Phoebe Non essere triste Sicuramente Groovy può aiutarci Groovy Perché non ti trasformi in una giostra? Così Phoebe e gli altri bambini si possono divertire No, Groovy Assomiglia al chiosco dei gelati Ma con i cavalli No, i cavalli servono Perché ci possono salire i bambini E adesso giriamo What are you doing? Are you trying to say something? Oh yes Subscribe, kids Groovy the Martian Official Channel Tipo 코코 No, no, lo vediamo Grazie.